Ismo. Siete recidivi. Italiano tradotto plagiati. Si discute di istruzione e nominate continuamente la parola nozionismo. Si parla di immigrazione e spunta fuori sempre il termine razzismo. Si affrontano tematiche politiche e non si fa altro che parlare di ideologismi. Si discute sugli uomini e spunta il termine maschilismo. Si discute sulle donne e spunta il termine femminismo. Logico. Plagiati dall'elite che vi dominano culturalmente. Voi siete quello che dite, che scrivete. Plagiati e recidivi. Sardi, ecco, traduzione, plagiati. Si parla di diritti acquisiti e spunta la parola zona franchismo. Si parla di popolo e si usa il termine identitarismo. Si parla di libertà e ci si ostina a evocare una parola assurda, fuori da ogni logica, per quanto mi riguarda. Ve la dico? Indipendentismo. Chissà quante volte l'avete pronunciata. L'idea di indipendenza è voluta dallo stato colonizzatore. Nel nostro cervello non esiste. Nel nostro intimo puoi trovare libertà. Noi non siamo dipendenti da nessuno, a meno che non vi consideriate servi eterni e irrecuperabili. A meno che, una volta liberi, non corriate a cercare nuovi padroni da cui dipendere. Nel nostro cervello non esiste. Grazie. Grazie.